Benvenuti su Ali di Carta, la rubrica televisiva dedicata alle vostre poesie. Vi ricordo che per partecipare dovete scrivere all'indirizzo che vedete in sovraimpressione, cultura@hotmail.it. I componimenti inviati alla redazione saranno selezionati da una nostra giuria interna a cura dell'Associazione Estroverso ed inserite nella trasmissione Ali di Carta. Grazie a tutti per la partecipazione. Come si scrive Auschwitz di Simone Consorti. Dopo il film su Anna Frank, i ragazzi mi chiedono come si scrive Auschwitz. Un'unica domanda, asettica e ortografica, che non mi crea imbarazzi. Non mi domandano quante persone stipavano in ogni vagone, se l'odio nasce dalla testa o dal cuore, o perché ti scambiavano il nome con un numero di targa come se fossi un fuoristrada. In ogni caso, ad Auschwitz ci sono stato. All'entrata c'era un chiosco dove vendevano Würstel, e la mia domanda, quella che a me sorgeva spontanea, era come si fa ad addentare carne in un posto così. Intanto, dentro, la gente scattava foto a mitraglia, alcuni addirittura in posa, e uno perfino impostando un sorriso. Guardo i ragazzi che hanno visto il film e che, nonostante le immagini di cenere e sangue, non hanno proprio altre domande. Ah, come Ancona, gli dico. U come Udine. S come Savona. C come Como, H come Hotel, W come Washington, I come Imola, T come Torino, Z come Zorro. Ad aspettare com'era prima, di Simone Consorti. Le giornate si fanno più lunghe e le poesie più corte, ridotte a qualche verso, capitatomi in sorte. Il resto del tempo lo passo ad aspettare l'ora dopo il tramonto, il giorno dopo la domenica, il silenzio dopo la rima. Il resto del tempo lo passo ad aspettare, come era prima. Torno tra poco, di Simone Consorti. Torno tra poco, vado a scrivere una poesia. Speriamo ne esca qualcosa di buono. Per ora, in mano, ho solo una barca a vela e un gabbiano in volo. Se si scontrano, verrà fuori una poesia corta. Se invece, come rette parallele, continueranno a planare una di qua e l'altro di là, verrà fuori un testo sulla libertà. Torno tra poco. Sento che c'è molta carne al fuoco. Come si scrive Auschwitz, di Simone Consorti. Dopo il film su Anna Frank, i ragazzi mi chiedono come si scrive Auschwitz. Un'unica domanda, asettica e ortografica, che non mi crea imbarazzi. Non mi domandano quante persone stipavano in ogni vagone, se l'odio nasce dalla testa o dal cuore, o perché ti scambiavano il nome con un numero di targa come se fossi un fuoristrada. In ogni caso, ad Auschwitz ci sono stato. All'entrata c'era un chiosco dove vendevano Würstel, e la mia domanda, quella che a me sorgeva spontanea, era come si fa ad addentare carne in un posto così. Intanto, dentro, la gente scattava foto a mitraglia, alcuni addirittura in posa, e uno perfino impostando un sorriso. Guardo i ragazzi che hanno visto il film e che, nonostante le immagini di cenere e sangue, non hanno proprio altre domande. Ah, come Ancona, gli dico. U come Udine. S come Savona. C come Como. H come Hotel. W come Washington. I come Imola. T come Torino. Z come Zorro.
Torno tra poco, di Simone Consorti. Torno tra poco, vado a scrivere una poesia. Speriamo ne esca qualcosa di buono. Per ora, in mano, ho solo una barca a vela e un gabbiano in volo. Se si scontrano, verrà fuori una poesia corta. Se invece, come rette parallele, continueranno a planare una di qua e l'altro di là, verrà fuori un testo sulla libertà. Torno tra poco, sento che c'è molta carne al fuoco. Il fiore completo, di Gabriella Modica. Mi offre il piatto della vittoria, si ferma il tempo. L'acqua ne è testimone. Mi accogli per amare la paura. Ti amo, folle di paura. Sono l'onda che travolge ogni certezza, la parola vibrante di potenza, il tuo ramo fragile, un petalo di glicine, stella di un sorriso, il sole, il serpente che cura i tuoi mali. Specchiati, abbiamo gli stessi occhi. C'è un sole anche lì, mentre ti porto a spasso, sugli alti piani dell'infinito, luce, ombra infinita, vittoria e sconfitta, non opposti simmetrici, due gocce della stessa acqua. Questo sono gli amanti. Stelle di pomeriggio, di Gabriella Modica. Danzano, donne, bambine, sole, un cerchio di festa, un suono, uno solo, alto, questo mare di stelle, tutte ai tuoi piedi. Ti guardo, anima mia, ne prendi una che hai scelto con cura, pelle di sabbia, corde tese, gocce di gratitudine, rido, rido, come una bimba in estate, e ad ogni suono gaio la stella soffia via, piccole stelle, canti di amanti. Petali bianchi di neve, di Maristella Angeli. Il sospiro del tempo, la vita, scorrere di un fiume in piena, la solitudine, chimera nel deserto, la speranza, forte in chi ammira compiaciuto l'eterno ritmo della vita, l'essenza, turbamento del polline, di un fiore soffiato, petali bianchi di neve nella sera dei capelli, rughe sinuose, mani rattrappite e occhi che sfavillano di ardore.